Martedì 22 ottobre, mattina presto, molto presto. Buongiorno con Radio Rossonera, buongiorno con Future Stars, l'unica trasmissione dedicata esclusivamente al progetto Milan Futuro. Milan Futuro che è stato ricolmo e ricco di delusioni questo fine settimana, una partita francamente poco spiegabile in diversi suoi aspetti, una partita profondamente deludente. Quindi vi suggerisco di lasciare un like per me e per Will, che tra poco andrò a salutare, che siamo rimasti e siamo comunque qui presenti davanti a voi a parlare di quello che abbiamo visto domenica, l'altro ieri per voi, ieri per noi, che stiamo registrando con qualche ora di anticipo rispetto a quando vedrete poi questa puntata di Future Stars. Quindi lasciate un like, commentate, fateci sapere un pochino la vostra, cosa ne pensate. Ricordatevi di iscrivervi al canale YouTube di Radio Rossonera, attivare la campanella per ricevere tutte le notifiche e, se vi va, di abbonarvi alla modica cifra di 99 centesimi al mese. Ma finito la solita intro che sapete che devo fare da contratto, un saluto come al solito al mio copilota William Cherry. Ciao Will. Ciao Giacomo, buongiorno a tutti. Allora, direi di non perderci in chiacchiere, ma di entrare subito in medias res nel discorso, che oggi di cose da dire ce ne sono tante e sono tutte piuttosto negative. Quindi andiamo subito a vedere la formazione con cui è sceso in campo ieri il Milan Futuro, partita interna casalinga al Chinetti di Solbiate Arno contro il Legnago, fanalino di coda del girone B di Serie C, o almeno ex fanalino di coda, perché ora ha scavalcato il Milan Futuro che era penultimo e purtroppo la palma di ultimo in classifica è passata nelle mani dei rossoneri. 4-2-3-1 classico con Raveri in porta, Jimenez, Zukic, Bartesaghi e Ballo Touré, e ne parleremo. Linea difensiva a 4 perché Jimenez e Ballo Touré sono in rosso, per lo stesso motivo per cui erano in rosso Cubis e Minotti la scorsa settimana. Mediana a 2 Ozic e Sandri, Zeroli in tre quarti con Fala a destra e Ciacca Traoré a sinistra, per Francesco Camarda unica punta anche se solamente per i primi 45 minuti di gioco, e parleremo anche di questo. Will, formazione titolare, basiamoci su questo. C'è sicuramente una cosa di cui bisogna discutere, però andando a guardare la linea difensiva, Zukic, Bartesaghi direi uniche opzioni come difensori centrali. Sì, l'unico era Dusu che poteva scalare dalla primavera al futuro e diciamo che è un pochino un ibrido, è quasi pronto, però forse probabilmente è stato ritenuto presto, anche perché Bartesaghi ha comunque fatto il centrale mancino in queste giornate. Zukic ha dimostrato peraltro di essere un giocatore che nella categoria ci sta, secondo me, cioè sta in rosa, probabilmente non da titolare, ma sta sicuramente in rosa, ha fatto anche qualche cosa di buono. Poi le scelte erano abbastanza obbligate perché ci sono tante assenze. Bozzolan era infortunato, Magni ritornava da un problema, da un infortunio, quindi probabilmente non aveva i 90 minuti nelle gambe, e la sorpresa è quello lì a sinistra che francamente non lo capiamo È molto francamente poco proprio spiegabile, per sono piuttosto progettualità. d'accordo. Sì, sono d'accordo perché secondo me è un discorso, poi ne parleremo in maniera più approfondita tra qualche minuto, è proprio contro a tutto ciò che Milan Futuro significa, ovvero un progetto fatto apposta per i giovani, per farli crescere, per dargli la possibilità di confrontarsi con il calcio professionistico, che prevede sì dei fuori quota, ma prevede dei fuori quota che debbano aiutare, coadiuvare tutto il resto della squadra per giocare meglio, per prendere più rapidamente confidenza con la categoria. Ballo Touré non solo non ha fatto questo, ma addirittura ha danneggiato la squadra e sostanzialmente è stato una delle cause, per me non l'unica, della sconfitta. Andiamo un attimino però, torniamo un passo indietro a vedere il resto della formazione. Sì, Mediani, ovviamente il trequartista già visto, centrocampo. già fatto, cioè per me è tutto normale il resto. Senza Cuenca finalmente, che Sì, so e che mi tu è hai il piaciuta problema. anche la scelta delle ali, tra virgolette, disequilibrate, cioè di non mettere il doppione. Cuenca, Traoré, secondo me, tatticamente sono doppioni. Questa volta hanno messo almeno Fall, anche se io punterei più sui nostri giovani, ma hanno messo Fall, che è il fuori quota, che ci stava, e tatticamente ci poteva stare questa formazione. Poi quello che vediamo in campo purtroppo lascia un po' deludere, come sul piano del gioco, in assenza di Voss, in assenza di alcuni altri interpreti. Secondo me dalla cintola in su è quella titolare. Sì, sì, sembra essere questo ormai il destino. Poi l'unico cambio, secondo me, su cui vale la pena un minimo entrare poi e approfondire è il cambio di Camarda all'intervallo. Poi ha dichiarato Bonera in conferenza stampa al termine della partita
che è stata una richiesta della prima squadra, visto che Francesco Camarda è confermato, verrà convocato per la partita di questa sera contro il Bruges in Champions League, perché Ebram non può esserci per un infortunio, Jovic non è stato inserito in lista UEFA, di conseguenza Camarda sarà il vice Morata per la partita di questa sera. Al suo posto è stato inserito Cuenca, con lo spostamento in punto ovviamente di Fall, e il ritorno alle due ali che tanto a Will non piacciono. Però direi che possiamo subito entrare nel discorso caldo della giornata con la seconda grafica che ora vedete, ovvero Ballo Touré. Perché? E non è un perché che si riferisce solamente al perché Ballo Touré ha fatto quell'entrata portandosi a casa il rosso che poi è costato, diciamo, per un 70% la partita a Milan Futuro, ma è un perché generale, perché è stato schierato Ballo Touré, perché ha giocato in questo modo, perché ha voluto fare quell'entrata, perché è tutto un perché questa partita. Non so cosa ne pensi tu, Will. Guarda, sull'entrata nello specifico, io penso che il cartellino, francamente, a me mi sembra un anticipo pulito. È molto difficile perché non abbiamo le telecamere che ha la Serie A per ingrandire l'immagine o comunque andare nel No, dettaglio certo. dell'entrata. Però fondamentalmente dalle immagini sembra che lui prenda il pallone, anticipi l'avversario e poi probabilmente l'avversario nell'intervenire in scivolata, allungarsi in scivolata, mette il piede, la caviglia sotto il piede di Touré che correva. Per me non era cartellino, probabilmente non era neanche fallo, la dico proprio onestamente. Detto ciò, il problema è perché stesse giocando in quel momento, perché Ballo Touré era già qualche minuto che rischiava, era ammonito, i terzini entrambi ieri, non diciamo a metà tempo, ma diciamo al 50° avevamo capito che potevano non finire la partita entrambi. Chi per un motivo, chi per un altro. Balotelli perché era ammonito, appunto, era sotto scacco in un certo senso e aveva ingaggiato un duello molto fisico su quella fascia con l'avversario, quindi era sempre un rischio. Jimenez perché purtroppo lo sappiamo, lo diciamo dall'inizio di questa trasmissione, ha una testa particolare. Si è innervosito, quando si è innervosito Jimenez purtroppo va fatta una cosa sola, va tolto, perché la Assolutamente partita è vero. definitiva. Detto ciò, alla fine è stato graziato 2 o 3 volte di nuovo e poi ha fatto, scusatemi, ha fatto un fallo abbastanza classico in realtà, cioè nel senso non è stato espulso per una cosa particolarmente nervosa, ma ha fatto un fallo che se ti ricordi di essere ammonito non fai, cioè piuttosto rischi di prendere il terzo, non lo È so. vero, è vero. Sì, diciamo che come si dice in gergo, Jimenez è uno di quelli a cui quando si chiude la vena non arriva proprio più il sangue, non gli ossigena più il cervello, smette di ragionare completamente. Io mi soffermo ancora un attimino su questo discorso legato non tanto a Ballo Touré, perché adesso è facile dare tutte le colpe a Ballo Touré, ma bisogna allargare un pochino il discorso. A chi Ballo Touré ha scelto di schierarlo, a chi Ballo Touré ha deciso di non cambiarlo, e ne parleremo, ma anche e soprattutto all'atteggiamento, che per me è il principale problema. L'atteggiamento avuto da Milan Futuro nel secondo tempo, che è entrato giochicchiando, corricchiando, all'unico scopo di difendere l'1-0, senza provare in alcun modo a chiudere la partita. E poi gli episodi come il rosso a Ballo Touré possono capitare, ma come poteva capitare anche in 11 contro 11 di prendere il gol del pareggio, magari di prendere addirittura il gol del 2-1 del Legnago su una palla inattiva, su una situazione, su un rimpallo. Se si entra con la mentalità contro l'ultima in classifica di Serie C, va bene che anche il Milan Futuro ha iniziato male, ma se si entra già con la mentalità di una squadra che deve difendere l'1-0, che non prova nemmeno a chiuderla, è evidente che le partite non si vincono. E anche questa non si è vinta. Ora, noi sapevamo che il Milan Futuro, perché ve l'abbiamo detto fin da subito, avrebbe fatto fatica, soprattutto in tutto il girone d'andata, diciamo, per un discorso di ambientamento, per tutta una serie di aspetti. Però la partita di ieri non va bene. La partita di ieri è in assoluto, per quanto riguarda me, non so poi cosa ne pensi tu, Will, brevemente, ma è la cosa più preoccupante vista fino a questo momento in Milan Futuro. Non so cosa ne pensi tu. Guarda, per me, so che è una grafica pronta, non te la faccio anticipare, ma fondamentalmente le parole, e ne andiamo a parlare dopo, sono ancora più preoccupanti della partita stessa. E allora guarda, ti interrompo e andiamo subito. Mi hai dato questo assist, non posso non coglierlo. Andiamo subito a vedere che cosa ha detto Bonera in conferenza stampa al termine della partita. Leggo brevemente le sue dichiarazioni. Prima va sull'arbitraggio. Espulsione inventata completamente. A furia di essere buoni e bravi qua,
Milan Futuro, i ragazzi sono giovani. No, 70 minuti, espulsione inesistente. Balloture in possesso di palla, la sposta col destro, non so se viene pestato dall'avversario. Secondo me giallo ed è finita, invece giallo ed è finita la partita. Poi su Camardo ovviamente sì, c'è stata una richiesta del club e ovviamente dobbiamo assecondare quelle che sono un po' le vicende della prima squadra. L'ha detto con un tono un po'... Insomma, però, insomma, lo capiamo. E poi l'ultima, che è quell'altra su cui io mi soffermerei più di tutti. Liberali, sapevo fosse il Legnago un avversario molto fisico e ho preferito altri giocatori. Penso però che i Liberali sia un patrimonio del club e lo stiamo gestendo bene. Ora, questo è stato uno degli argomenti caldi della puntata della settimana scorsa in cui abbiamo fatto un pochino un punto, un primo bilancio sul progetto Milan Futuro. E io non sono d'accordo con che la gestione di Liberali sia positiva. So che tu, Will, sei d'accordo ancora meno di me se possibile. No, secondo me sono parole di un allenatore che in questo momento non è lucido ed è in difficoltà. Probabilmente perché anche per lui è la prima esperienza nel professionismo, la prima assoluta da primo allenatore, perché lo dobbiamo ricordare, Ponera prima non ha mai fatto l'allenatore. Vero? Ehm, è in grossa, grossa, credo, difficoltà a livello proprio di lucidità. Capisco sugli arbitraggi, perché effettivamente il futuro ha avuto degli arbitraggi pessimi, più che, devo dire, con l'Egnago nelle partite precedenti, ecco. Sì. La doppia espulsione della settimana, di 2 settimane Due fa, settimane non fa. questa. Però, francamente, tu Balloturello hai lasciato in campo 70 minuti tu, Gimenez idem. Se non sei capace di leggere la partita, la situazione, il contesto, il momento, probabilmente il problema è il tuo. Su questo è sul primo punto. Sul secondo punto di Camarda, molto semplicemente tu in rosa hai 3 attaccanti, è vero, uno purtroppo ieri non c'era, era indisponibile ed è Turco. Longo, io mi chiedo, i fuori quota, Bonera avrà avuto voce in capitolo sullo sceglierli o no? Perché Fall ci hanno detto che è una scelta di Bonera, giusto? Immagino che anche Longo non sia distante dall'esserlo. Sì, probabilmente. Realisticamente avrebbe senso pensarla così. Ecco, quindi Longo è una punta, l'hai tu e l'hai lasciato in panchina 90 minuti, potevi anche metterlo. Nessuno ti obbliga a mettere Cuenca e fai rifare la doppia ala in quella maniera che non hanno dato nulla e hanno ammazzato la partita, appunto tornando al cambio di Camarda. Continuiamo a dirlo, ci arrivano più o meno tutti, tranne che lui. E io a questo punto mi dispiace, non esigo di saperne più di Bonera che fa questo mestiere, io no, però mi sembra che abbia poca lucidità, non è che non lo sappia anche lui, ha poca lucidità nel vederlo. Sul liberali preferisco non esprimermi, penso che di aver detto già tutto nella scorsa puntata. Sì, Francamente che decisamente. sia gestito bene i liberali in questo momento, boh, non lo so, ha fatto 340 minuti, inclusa la Coppa Italia probabilmente. Sì, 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 sono d'accordo con te, lo sai, tra l'altro mi riallaccio al discorso, trovo molto calzanti i tuoi commenti su un allenatore che è in difficoltà, che inizia probabilmente a sentire la pressione di questi risultati che non arrivano, di questo gioco che non si accende, di tutta una serie di situazioni che stanno rendendo sempre più complicato il suo lavoro. A sua discolpa io dico che ci sono tanti giocatori che magari poi sono a sua disposizione durante il fine settimana, ma che per tutta la settimana non si allenano con lui. Liberali è stato uno di questi, ad esempio. Era fisicamente a disposizione ieri, era in panchina con Milan Futuro, come è stato in panchina con la prima squadra, però qualche ora prima, non giocando nella partita contro l'Udinese, e non l'ha avuto, non si è allenato con lui per tutta la settimana, e sicuramente non è stato l'unico. Ma Però è liberali fuori di dubbio. infatti probabilmente non è tutta farina del suo sacco, cioè la gestione bisogna dirlo, non è farina del suo sacco come il mercato non è tutta farina del sacco di Bonera. Assolutamente Però sì. secondo me questo è un po' uno scaricabarile il discorso che ha fatto ieri. Sì, E non va bene, non va bene. Cioè finché ti assumi le tue responsabilità io ti sostengo anche perché comunque, ripeto, ce l'aspettavamo anche le difficoltà. è Nel vero. momento in cui tu fai lo scaricabarile, io francamente inizio a mollarti un pochino, cioè a mollare la barca. È vero, effettivamente è un po'... C'è anche da dire che ora, finalmente, si spera, si sta un pochino avvicinando anche tutta la situazione del Milan futuro agli occhi di chi magari guarda un pochino meno e si interessa un pochino meno alle giovanili ed effettivamente i risultati negativi
costanti e continui di Milan Futuro stanno iniziando a balzare agli occhi anche di chi il Milan Futuro e le giovanili le segue meno. Ma andiamo un passo avanti e avviciniamoci alla chiusura. Questi sono molto brevemente i risultati della 10ª giornata. Come sapete, ormai l'avrete imparato, l'ultima partita tra Pineto e Campobasso è stata giocata ieri sera alle 20:30 per voi, non è ancora stata giocata per noi che stiamo registrando, verrà giocata questa sera, quindi non sappiamo com'è terminata. Leggiamo brevemente le partite di questa giornata. Sestri Levante Arezzo 0-1, Spal Pescara 0-1, Ascoli Perugia 0-1, è stata la giornata delle vittorie in trasferta. Rimini Pianese 0-0, Gubbio Pontedera 0-1, Torres Ternana 1-1, Carpi Lucchese 0-0, Entella Vispesaro 1-1, Milan Futuro Legnago 1-3. Questo va di conseguenza a modificare in questo modo la classifica. 4 squadre sono con l'asterisco perché hanno una partita in meno, sono ovviamente Pineto e Campobasso perché hanno giocato ieri sera per voi, solito discorso che vi ho appena fatto, Pescara e Milan Futuro per quella partita saltata durante l'ultima sosta nazionali e che deve ancora essere recuperata. Il Pescara è ampiamente in testa alla classifica con una partita in meno, quota 23. Inseguono Ternana, la Ternana di Ignazio Abate, e l'Entella a quota 21. Poi piano piano tutte le altre. In zona, in questo momento play-out, troviamo il Pineto, che però ha una partita in meno, l'Ascoli, la Spal, il Legnago, e in ultima posizione, che è la posizione, non è tempo di fare subito facili allarmismi, ma è la posizione della retrocessione certa, della retrocessione aritmetica senza nemmeno passare dai play-out, troviamo proprio il Milan Futuro. Chiudiamo come al solito con quella che è l'ultima grafica e adesso si va in trasferta a Perugia, una partita più difficile, sulla carta almeno, di quella che doveva essere questa con Legnago della scorsa settimana. Dovrebbero rientrare 2 giocatori importanti come Minotti e Kubic, che sono, si può quasi dire che sono ormai la coppia titolare del Milan Futuro, ma ovviamente Minotti non rientra però. Non rientra, ha preso più di un turno di squalifica. Sì, hai ragione. Allora rientrerà solo Kubic, quindi ci sarà ancora un po' di emergenza in difesa. Vedremo se verrà riconfermato Džukić. Probabilmente sì, bisognerà capire anche la disponibilità o meno di Bozzolan, ma perché a questo punto Milan Futuro sarà in emergenza sui terzini. Perché non ci sarà Ballo-Touré, non ci sarà Jimenez che dovranno scontare la loro squalifica. Vedremo un pochino che cosa si inventerà Daniele Bonera. Will, veramente in 30 secondi, trasferta di Perugia, cosa mi dici? È una trasferta tostissima, soprattutto per la situazione del Milan, più che altro per le assenze, per il continuo nervosismo e appunto la mancanza di fiducia che traspare in queste giornate. Io spero in una reazione di orgoglio e soprattutto spero che alcuni giocatori salgano in cattedra. Mi riferisco a Zeroli, che è stato schierato anche nel suo ruolo ieri, nonostante questo non ha inciso particolarmente. Spero soprattutto che qualcuno, tra virgolette, vada nell'orecchio di Bonera e lo svegli, nel senso lo svegli perché comunque secondo me Bonera ci arriva anche da solo, ma semplicemente lo aiuti a capire che alcune dinamiche non stanno rendendo giustizia al Milan. Un'altra cosa, speravo di non vederlo mai, spero di non vederlo mai più, né Ballo-Touré, né nel caso tornasse reintegrato anche lui Origi in questa formazione, perché veramente siamo ai limiti dell'indecenza. Sì, non hanno veramente senso con quello che è il significato e il progetto di Milan Futuro. Will, io ti saluto e ti ringrazio. Grazie a te, grazie Giacomo, grazie a tutti. Prossimi appuntamenti, ovviamente domenica 27 alle ore 12:30 per la partita tra Perugia e Milan Futuro. Vi permetto di aggiungere anche, perché qualche giocatore di Milan Futuro potrebbe esserci, chi lo sa, oggi, questo pomeriggio, Youth League, il Milan contro il Bruges, ovviamente la Youth League è la competizione giovanile, diciamo speculare alla Champions, sempre organizzata dalla UEFA, e il prossimo appuntamento con Future Stars invece è, come di consueto, il prossimo martedì, sempre alle 7 del mattino. Vi ricordo di lasciare like, di lasciare un commento e farci sapere un pochino la vostra, di iscrivervi al canale. Ringrazio anche Sali in regia. Per questa puntata è tutto, appuntamento alla prossima settimana. Ciao!